quando tu chiudi gli occhi le tue palpebre sono aria mi trascinano vado con te dentro non si vede nulla non si sente nulla superflui gli occhi e le labbra in questo tuo mondo per sentire te non valgono i sensi consueti che si usano con gli altri bisogna attenderne di nuovi si cammina al tuo fianco sordamente al buio inciampando nei forse nelle attese sprofondando verso l'alto con gran peso di ali quando tu riapri gli occhi io torno fuori ormai cieco inciampando ancora senza vedere nemmeno qui senza sapere più vivere né in quell'altro né nel tuo né in questo mondo scolorito dove io vivevo incapace indifeso fra l'uno e l'altro andando venendo dall'uno all'altro quando tu vuoi quando apri quando chiudi le palpebre gli occhi